Tanto tuonò che piovve. Non stiamo parlando delle 2 gocce che stanno bagnando il Veneto alle prese con una storica crisi idrica, ma delle difficoltà finanziarie del consorzio di bonifica Brenta, che si è trovato a dover far fronte a un drastico innalzamento del costo dell'energia elettrica senza alcun aiuto, nonostante le tante segnalazioni arrivate negli ultimi mesi. Alla fine, come sempre, a pagare saranno gli utenti, ovvero quel mondo agricolo che sta gestendo una situazione contingente ormai drammatica. Bilancio avevamo a disposizione 2 milioni di euro sotto la voce energia, ne abbiamo spesi 4 milioni 750 mila. Dei 4 milioni 750 mila di tutto l'anno, 4 milioni e 2 sono le bollette di giugno, luglio e agosto. È il momento in cui l'energia elettrica costava più di tutti, 50, 60, 70 centesimi al kilowattora. Ma non è tutto. In più si sono aggiunti 600 mila euro di minori entrate delle centrali idroelettriche di Bassano e siamo finiti a 3 milioni, con questo 3 milioni 350. Abbiamo sistemato il bilancio, abbiamo recuperato tutti gli utili che avevamo nei bilanci precedenti e la cifra si è abbassata a 2 milioni e 100 mila euro. 600 mila euro di questi sono stati spalmati sulla contribuenza che riguarda la bonifica, 1 milione e mezzo sono andati a carico delle aziende agricole che hanno irrigato. Da qui l'esigenza di emettere per gli utenti un nuovo bollettino. Verrà emesso un bollettino unico assieme ai tributi di quest'anno e sotto apparirà una voce suppletivo dell'anno 2022. Eppure la bonifica aveva più volte segnalato il problema. Pensavamo di avere qualche aiuto in più, non è arrivato anche sotto l'aspetto fiscale, ci aspettavamo come aziende di avere qualcosa, non è arrivato niente. Una consolazione per il territorio c'è, anche se, per così dire, magra. Che il tributo di bonifica e di irrigazione del consorzio Brenta è molto molto al di sotto dei costi degli altri consorzi di bonifica confinanti, e questo so che non è il toccasana, però è anche giusto ricordarlo, che forse il consorzio Brenta fa pagare di meno di tutti quanti gli altri